Che fai tu, luna, in ciel? Dimmi che fai, silenziosa luna? Sorgi la sera e vai contemplando i deserti, indi ti posi. Ancora non sei tu paga di riandare i sempiterni caldi. Ancora non prendi a schivo, ancora sei vaga di mirar queste valli. Somiglia la tua vita alla vita del pastore. Sorge in sul primo albore, muove la greggia oltre per il campo e vede greggi, fontane ed erbe. Poi, stanco, si riposa in sulla sera, altro mai non ispera. Dimmi, o luna, a che vale al pastor la sua vita? La vostra vita a voi? Dimmi, ove tende questo vagar mio breve? Il tuo corso immortale. Vecchierel bianco, infermo, mezzo vestito e scalzo, con gravissimo fascio in sulle spalle, per montagna e per valle, per sassi acuti ed altarena e fratte, al vento, alla tempesta e quando avvampa l'ora e quando poi gela, corre via, corre, anela, varca torrenti e stagni, cade, risorge, e più s'affretta, senza posa o ristoro, lacero, sanguinoso, infin che arriva, colà dove la via e dove il tanto affaticar fu volto. Abisso orrido, immenso, ovei precipitando il tutto oblia. Vergine luna, tale è la vita mortale. Nasce l'uomo a fatica ed è il rischio di morte il nascimento. Prova pena e tormento per prima cosa e in sul principio stesso la madre e il genitore il prende a consolar dell'esser nato. Poi che crescendo viene l'uno e l'altro il sostiene e via pur sempre con atti e con parole studia si fargli core e consolarlo dell'umano stato. Altro ufficio più grato non si fa da parenti alla lor prole. Ma perché dare al sole? Perché reggere in vita chi poi di quella consolar convenga? Se la vita è sventura, perché da noi si dura? Intatta luna, tale è lo stato mortale. Ma tu mortal non sei, e forse del mio dir poco ti cale. Pur tu, solinga, eterna peregrina che sì pensosa sei, tu forse intendi questo viver terreno, il patir nostro, il sospirar che sia questo morir, questo supremo scolorar del sembiante e perir dalla terra e venir meno ad ogni usata amante compagnia. E tu certo comprendi il perché delle cose e vedi il frutto del mattin, della sera, del tacito infinito andar del tempo. Tu sai, tu certo, a qual suo dolce amore rida la primavera, a chi giovi l'ardore e che procacci il verno co suoi ghiacci. Mille cose sai tu, mille discopri che son celate al semplice pastore. Spesso, quando io ti miro, star così muta in sul deserto piano, che in suo giro lontano al ciel confine, ovver con la mia greggia seguirmi viaggiando a mano, e quando miro in cielo arder le stelle, dico fra me, pensando a che tante facelle. Che fa l'aria infinita e quel profondo infinito seren? Che vuol dire questa solitudine immensa? Ed io, che sono? Così meco ragiono. E della stanza smisurata e superba, e dell'innumerabile famiglia,
poi di tanto ad operar, di tanti modi d'ogni celeste, ogni terrena cosa, girando senza posa, per tornar sempre là, donde son mosse, uso alcuno, alcun frutto indovinar non so. Ma tu per certo, giovinetta immortal, conosci il tutto. Questo io conosco e sento, che degli eterni giri, che dell'esser mio frare, qualche bene o contento avrà fors'altri. A me la vita è male. Oh, greggia mia, che posi! Oh, te beata che la miseria tua, credo, non sai, quanta invidia ti porto, non sol perché d'affanno quasi libera vai, ch'ogni stento, ogni danno, ogni estremo timor subito scordi, ma più perché giammai tedio non provi. Quando tu siedi all'ombra sovra l'erbe, tu sei quieta e contenta, e gran parte dell'anno senza noia consumi in quello stato. Ed io pur seggo sovra l'erbe, all'ombra, e un fastidio mi ingombra la mente, ed uno spron quasi mi punge, sì che, sedendo, più che mai son lunge da trovar pace o loco. Eppur nulla non bramo, e non ho fino a qui cagion di pianto. Quel che tu goda o quanto, non so già dir, ma fortunata sei. Ed io godo ancor poco, o greggia mia, né di ciò sol mi lagno. Se tu parlar sapessi, io chiederei dimmi perché, giacendo a bell'agio, ozioso, s'appaga ogni animale, me, se io giaccio in riposo, il tedio assale. Forse, s'avessi io l'ale da volar sulle nubi e novrar le stelle ad una, o come il tuono errar di giogo in giogo, più felice sarei, dolce mia greggia, più felice sarei, candida luna. O forse erra dal vero, mirando all'altrui sorte il mio pensiero. Forse in qual forma, in quale stato che sia, dentro covile o cuna, è funesto a chi nasce il dì Natale.